No, noi dobbiamo continuare sicuramente a fare punti perché poi la prossima abbiamo Pisana che è tosta, a Roma non ne parliamo. E siamo una squadra umile, siamo andati sotto, abbiamo continuato a fare il gioco nostro, meritavamo secondo me già nella partita precedente con l'Italia che ha trovato un super gol alla fine, noi abbiamo sprecato tanto, stasera abbiamo concretizzato, abbiamo ritrovato qualche meccanismo, qualche giocatore è ritornato in forma, insomma è ritornato il peperino e del resto qui tutti dicono chi paga e chi non paga i giocatori, noi abbiamo una squadra, lo ripeto, di seconda categoria, poi c'è chi si lamenta, però fondamentalmente alla fine penso che il calcio vada al di là dei nomi, non mi riferisco certamente a Gem che ha dei campioni, ma altre persone che fanno dichiarazioni un po' che secondo me lasciano il tempo che trovano e chiudo qua. Io sono arrivato al Peperino alla nona giornata con un punto, ho trovato una squadra che secondo me aveva del potenziale, ha del potenziale perché non è che è cambiata chissà quanto. E un gruppo che negli spogliatoi è molto unito, è un gruppo di ragazzi fantastici, veramente tutti bravi ragazzi, pronti a sacrificarsi, disponibili, sono ragazzi fantastici e se andiamo ai playoff il merito è solamente loro perché veramente ci mettono tanto, ci hanno creduto, non si sono lasciati sopraffare dai risultati negativi iniziali, comunque l'impatto con la Serie A è stato molto difficile un po' per tutti, parlo anche per me che sono arrivato dopo 10 giornate ma sto comunque alla mia prima esperienza, per cui faccio i complimenti ai miei ragazzi perché sono fantastici.